Di Angelo Canossi leggo Non Possobus La sim è il me don neuf e me don bec, il pegol, la losa, la palada, il bel, il brut, le piazze e i vicoletti Della mia bressa sgresa ma onorata La sim è il mio castello e il suo boschetto per fare tutti i deni spazzati E tecidè una qualche scarabucciato sulle glorie di Bressa e i soddifici La sim sbarca che avressa il milionare che a me mi basta stai soddisfazione Senza la cruz, né carica e né salare la sim fa in santa pace il mio mestere La sim è il mio bressa e le mie ambizie di essere ogni com, ogni uff, ogni cavaliere Grazie Grazie Grazie